E lei, Arcina? Sì, adesso ricordo. Ricordo, sono giunto qui con l'ippogrifo. E lei è venuta incontro. Cosa diceva Stolfo? Non guardarla negli occhi. Lugiero! Ho già fatto liberare il cinghiale! Prendilo d'altra spada! Inseguilo! Voglio proprio guardare! Adesso il mio amore come uccide il cinghiale! Ucciderò te! Perfida strega! Come? Ma che è successo? Perché mi chiami strega? Perché tu sei una strega! Ah, sono una strega? Dimmi chi è venuto qui? È venuto qualcuno? Sento puzza! È venuta qualche mia sorella? Dimmi! Rugiero! Perfida! Donna ingandatrice! Non voglio nemmeno guardarti in faccia! Tu sei un demonio! Io! Un demonio! Io! La più bella tra le belle! Io! Di tutti gli uomini cadono ai miei piedi! A me che tutti mi vogliono! A me che tutti mi desiderano! Ora tu mi disprezzi! Oh, Rugiero! Io ti odio, Rugiero! Ed io ti disprezzo! Vattene via brutta strega! Ah, sì! E allora io dico Queste pietre a tutta l'isola trasformatevi in eserciti! I mostri! Uccidete! Rugiero! Portatelo nel più profondo degli abissi! Rugiero! Wuuu!